Così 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 Indietro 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 Stanco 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 Impostato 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 Labbro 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 Introdurre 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 Pietra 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 Supermercato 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 Villaggio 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 O O O O Così Così Indietro Stanco Stanco Impostato Labbro Introdurre Introdurre Pietra Supermercato Supermercato Villaggio Villaggio O O Escursioni a piedi Escursioni a piedi Escursioni a piedi Escursioni a piedi Orso. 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 Cugino. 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 Cassetta. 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 Che cosa? Che cosa? Che cosa? Che cosa? Accanto. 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 Copia. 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 Aderire. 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 Danza. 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 Panchina. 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 Escursioni a piedi. Escursioni a piedi. Orso. Orso. Cugino. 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 Accanto. Copia. Copia. Aderire. Aderire. Danza. Danza. Panchina. Panchina. Eccitare. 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 Camminare. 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 Occhio. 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 Nel. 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 Ancora. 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 Foglia. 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 L'agro. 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 Mille. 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 Pochi. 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 Nome. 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 Eccitare. Eccitare. Camminare. Camminare. Occhio. Occhio. Nel. Nel. Ancora. Ancora. Foglia. Foglia. L'agro. L'agro. Mille. Mille. Pochi. Pochi. Nome. Nome. Scimmia. Scemmia. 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 Berretto. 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 Acqua. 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 Piangere. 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 Lento. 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 Negozio. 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 Dare. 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 Battere. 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 Sedersi. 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 Immagine. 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 Scemmia. Scemmia. Berretto. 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 Acqua. Acqua. Piangere. Piangere. Lento. Lento. Negozio. Negozio. Dare. Dare. Battere. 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 Sedersi. Sedersi. Immagine. Immagine. Toccare. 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 Mucca. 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 Bere. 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 Difficile. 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 Minuto. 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 Famoso. Toccare. Famoso. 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 Veloce. Veloce. Veloce Veloce Finestra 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 Stagione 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 Caldo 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 Toccare Toccare Bocca Bocca Bere Bere Difficile Difficile Minuto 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 Famoso Famoso Veloce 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 Finestra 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 Stagione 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 Caldo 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 Giocare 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 Persona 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 Centro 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 Grigio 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 Tenda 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 Modificare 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 Vicino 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 Se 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 Ridere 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 Taxi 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 Centro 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 Modificare. Vicino. Vicino. Se. Se. Ridere. Ridere. Taxi. Taxi. Cerchio. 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 Frutta. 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 Albero. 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 Pioggia. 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 Genitore. Genitore. Uavo. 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 Morto. Morto. Manifesto. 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 Nube. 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 non cerchio frutta albero pioggia genitore uovo uovo morto manifesto manifesto nube non non esempio esempio ottenere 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 odore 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 grido grido pantaloni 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 soffio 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 capitano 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 mangiare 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 cravatta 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 esempio esempio godere godere ottenere ottenere odore odore grido grido pantaloni pantaloni soffio soffio capitano capitano mangiare mangiare cravatta cravatta hanidra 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 finora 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 pure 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 moneta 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 RIFIUTO GIALLO MARZO GIoco GIoco ABEST OOBEST OOBEST HANEDRA FINO A FINO A PURE PURE MONETA MONETA RIFIUTO RIFIUTO GIALLO GIALLO MARZO MARZO GIoco GIoco SO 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 OOBEST OOBEST SIOPERO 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 UCCELLO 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 CESTINO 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 BASSO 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 DICATES FERMARE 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 taglia taglia tempo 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 i soldi i soldi i soldi i soldi candela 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 blu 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 sciopero sciopero uccello uccello cestino basso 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 fermare fermare taglia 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 tempo tempo i soldi i soldi i soldi candela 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 blu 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 chitarra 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 hanno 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 stampare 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 piccolo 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 Sera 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 Scuola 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 Facile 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 Adesso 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 Animale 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 Pane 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 Anno Stampare Stampare Piccolo Piccolo Sera Sera Scuola Scuola Facile Facile Adesso Adesso Animale Animale Pane Pane In profondità In profondità In profondità In profondità Capitale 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 Bella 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 Luce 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 Sillabare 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 PACE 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 TELEFONO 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 INVERNO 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 QUI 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 SIMPATICO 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 IN PROFONDITÀ IN PROFONDITÀ IN PROFONDITÀ CAPITALE CAPITALE BELLA BELLA LUCE LUCE SILLABARE SILLABARE PACE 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 TELEFONO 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 QUI QUI SIMPATICO SIMPATICO COMPLEANNO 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 Gruppo musicale Gruppo musicale Gruppo musicale Gruppo musicale Cappotto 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 affortunato le scale le scale padre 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 unela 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 cappotto affortunato affortunato le scale le scale padre padre nastro nastro poi poi mela mela indossare indossare sporco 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 pericoloso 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 cartello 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 bambino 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 cibo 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 roccia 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 permettere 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 contare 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 pratica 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 pericoloso sporco Sporco Pericoloso Pericoloso Cartello Cartello Bambino Bambino Cibo Cibo Roccia Roccia Permettere Permettere Contare Contare Pratica Pratica Pusto sedere Pusto sedere Molto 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 Sempre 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 Venire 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 Pino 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 Lettera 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 Via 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 Largo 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 Stupido. Banana. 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 Molto. Molto. Sempre. Sempre. Venire. Venire. Pino. Pino. Lettera. Lettera. Legna. Legna. Via. Via. Largo. Largo. Stupido. Stupido. Banana. Banana. Sorpresa. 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 Carta. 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 Foglio. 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 Gamba. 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 Etat. Etat. Età. Età. Sorella. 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 In ritardo. In ritardo. In ritardo. In ritardo. Abbastanza. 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 Dizionario. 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 Pieno. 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 Sorpresa. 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 Pieno. Carta. Carta. Foglio. Foglio. Gamba. Gamba. Età. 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 Sorella. Sorella. In ritardo. In ritardo. Abbastanza. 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 Dizionario. Dizionario. Pieno. Porta. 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 Tempesta. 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 Metropolitana. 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 Corso. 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 Pagamento. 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 Cura. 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 Il. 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 Arrendere. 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 Gallina. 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 Morbido. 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 Porta. Porta. Tempesta. Tempesta. Metropolitana. Metropolitana. Corso. Corso. Pagamento. Pagamento. Cura. Cura. 誰ia. Il. Villa. Le mondo. Cura. morbido ricorda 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 spiacente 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 aperto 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 numero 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 strano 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 solito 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 campo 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 pulito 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 camion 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 rie pe Spiacente Spiacente Aperto Aperto Numero Numero Strano Strano Solito Solito Campo Campo Pulito Camion Camion Pensare Pensare Estate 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 Presto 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 Pionoforte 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 stella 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 argento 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 fritta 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 affamato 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 riso riso collo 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 doccia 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 estate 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 presto presto pionoforte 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 stella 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 inter إلى affamata affamata se sociale raggiungiamo troppo cro signals Doccia Doccia Classe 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 Lui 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 Chiamata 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 Palloncino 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 Correre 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 Montagna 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 Aereo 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 Giù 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 Naso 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 Morire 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 Classe Classe Lui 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 Chiamata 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 Palloncino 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 Correre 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 Montagna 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 Aereo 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 Giù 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 Naso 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 Morire Morire Magro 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 turno turno scrivania tenere leone essere essere telecamera telecamera sedia sedia braccio braccio biblioteca biblioteca magro magro turno turno scrivania scrivania tenere leone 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 essere essere telecamera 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 sedia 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 braccio braccio biblioteca biblioteca arrabbiato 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 quale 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 sia torta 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 dolce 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 bandiera bandiera stufa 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 la neve la neve la neve la neve chiuso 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 trova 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 arrabbiato arrabbiato quale quale sia sia torta torta dolce dolce bandiera bandiera stufa la neve la neve chiuso trova trova lieto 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 tanto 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 ciotola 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 luminosa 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 capo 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 bene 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 taglio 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 spiagge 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 verdura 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 divertimento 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 lieto lieto Tanto Tanto Ciotola Ciotola Luminosa Luminosa Capo Capo Bene Bene Taglio Taglio Spiaggia Spiaggia Verdura Verdura Divertimento Divertimento Superiore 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 Nuovo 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 Dimenticare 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 Maiale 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 Colpire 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 come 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 alcuni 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 est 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 superiore superiore nuovo nuovo dimenticare dimenticare maiale maiale tempo meteorologico colpire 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 signora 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 come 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 alcuni est est insieme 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 occupato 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 carne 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 conservare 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 tigre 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 riempire riempire all'uno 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 famiglia dietro a dietro a esercizio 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 insieme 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 occupato occupato carne carne conservare conservare tigre tigre riempire riempire all'uno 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 famiglia famiglia dietro a dietro a esercizio esercizio soffitto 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 e e E E Sinistra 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 Dipingere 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 Sognare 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 Accadere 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 Cavallo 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 Pranzo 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 Segnare sollen Forma Mezzo. Soffitto. Soffitto. E. E. Sinistra. Sinistra. Dipingere. Dipingere. Sognare. Sognare. Accadere. Accadere. Cavallo. Cavallo. Pranzo. Pranzo. Forma. Forma. Mezzo. Mezzo. Bisogno. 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 Diario. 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 Piacere. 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 Conoscere. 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 Aspettare. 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 Disegnare. Disegnare. Disegnare Disegnare Capire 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 Calendario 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 Lavaggio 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 Lavoro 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 Bisogno Bisogno Diario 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 Piacere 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 Conoscere Conoscere Aspettare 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 Disegnare Disegnare Capire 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 Calendario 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 lavoro dollaro dollaro parola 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 scatola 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 radio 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 dopo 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 mostrare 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 copertina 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 a buon mercato diapositiva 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 cuciendino ghiaccio guiaccio guiacio guiaccio guiaccio guiccio dollaro parola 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 Scatola Scatola Radio Dopo Dopo Mostrare Mostrare Copertina Copertina A buon mercato A buon mercato Diapositiva Diapositiva Ghiaccio Ghiaccio Madre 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 Capelli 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 Uva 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 Settimana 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 Caffè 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 tubo borsa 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 grazie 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 crescere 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 madre madre capelli capelli uva uva settimana settimana inviare inviare caffè caffè tubo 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 borsa borsa grazie raggio grazie maccia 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 per cari cari matta matta �ard cantare scarpa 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 guanto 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 giardino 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 piatto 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 cena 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 centinaio centinaio musica musica viaggio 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 genere genere cantare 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 scarpa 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 cantare guanto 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 giardino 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 piatto piatto viaggio c'è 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 Centinaio Musica Musica Viaggio Viaggio Genere Genere Hotel Parite Parite Colore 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 Erba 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 Noi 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 Combattimento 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 Fine Metà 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 Bagnato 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 Bicicletta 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 Hotel Hotel Parete Parete Colore Colore Erba Erba Noi Noi Combattimento Combattimento Fine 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 Metà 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 Bagnato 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 Bicicletta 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 Benvenuto Gettare Gettare Orecchio Raccontare Raccontare Dispessore Dispessore Impaurito Impaurito Saltare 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 Su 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 Benvenuto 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 Gettare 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 Agere Sarette Go Sapere tu piace piace caramella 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 disco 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 vedere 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 banca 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 notte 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 pomodoro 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 debole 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 palla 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 Buco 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 Televisione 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 Caramella Disco Vedere Banca Banca Notte Notte Pomodoro Debole Debole Palla Palla Buco Buco Televisione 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 Voluntà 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 Speranza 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 Scemo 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 Gesso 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 Diventare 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 Lato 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 Passo Pastello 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 Volontà Speranza Speranza Scemo Scemo Gesso Gesso Diventare Diventare Lato Lato Ieri Ieri Prima colazione Prima colazione Pastello Pastello Asciutto Asciutto Ristorante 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 Squadra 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 Pagare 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 Silenzioso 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 Te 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 Vivere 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 Chi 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 Se Provare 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 appena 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 re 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 ristorante ristorante squadra squadra pagare pagare silenzioso silenzioso te te vivere vivere chi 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 provare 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 appena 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 re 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 gratuito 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 cucchiaio pulsante pulsante una volta una volta una volta una volta una volta una volta parlare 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 figlio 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 penna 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 fresco fresco latte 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 gratuito razzo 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 cucchiaio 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 pulsante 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 il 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 latte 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 ma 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 cosa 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 restare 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 cappello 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 giunghila eccellente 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 avere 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 o rompere o rompere o rompere fratello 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 ma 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 cosa cosa portare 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 restare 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 cappello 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 giungla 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 eccellente eccellente avere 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 o rompere o rompere frate fratello fratello mare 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 il mare bagno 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 la minestra la minestra la minestra la minestra volare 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 inizio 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 matita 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 ospedale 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 aria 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 Verde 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 Cancello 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 Mare Mare Bagno Bagno La minestra La minestra Volare Volare Inizio Inizio Matita Matita Ospedale Ospedale Aria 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 Verde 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 Cancello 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 Il giro Il giro Il giro Il giro Il giro Deve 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 Amico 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 Spazio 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 Medico Medico Gusto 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 Biglietto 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 Forte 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 Giro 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 Nascondere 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 Il giro Il giro Deve Deve Amico Amico Spazio Medico Medico Gusto Gusto Biglietto Biglietto Forte Forte Giro Giro Nascondere Nascondere Triste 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 Maglione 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 Oggi Pronto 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 Velocità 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 Ora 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 Guarda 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 Astuccio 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 Ufficio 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 Sotto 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 Triste Triste Maglione Maglione Oggi Oggi Pronto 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 Velocità Velocità Ora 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 Guarda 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 Astuccio Astuccio Ufficio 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 sole finire contento contento incontrare succo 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 il prossimo il prossimo il prossimo strada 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 opportunità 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 acquistare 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 finire contento incontrare succo tirare il prossimo il prossimo strada strada opportunità opportunità acquistare acquistare lei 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 presente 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 ogni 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 dalla operanza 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 Infermiera Sì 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 Vapore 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 Bottiglia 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 Altro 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 VACANZA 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 Presente. Ogni. Ogni. Infermiera. Infermiera. Sì. Sì. Vapore. Vapore. Bottiglia. Bottiglia. Altro. Altro. Vacanza. Vacanza. Attraverso. Attraverso. Questo. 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 Spazzola. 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 Tazza. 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 Notare. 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 Sì. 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 Nave. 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 Malato Carta geografica Carta geografica Carta geografica Carta geografica Alto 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 Letto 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 Questo Questo Spazzola Spazzola Tazza Tazza Notare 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 Sì Sì Nave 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 Malato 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 Carta geografica Carta geografica Alto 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 Letto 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 Tutti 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 Meravigliarsi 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 Lampada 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 D D D D Pecora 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 Tra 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 Inchiostro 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 Vestito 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 Lotto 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 Chiedere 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 Tutti Tutti Meravigliarsi Meravigliarsi Lampada Lampada Di Di Pecora Pecora Tra Tra Inchiostro Inchiostro Vestito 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 Lotto Lotto Chiedere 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 Cucina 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 Olio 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 tetto tetto fuoco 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 festa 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 sbagliato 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 fumo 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 svegliare giocattolo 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 pesante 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 cucina Cucina Olio Olio Tetto Tetto Fuoco Fuoco Festa Festa Sbagliato Sbagliato Fumo Fumo Svegliare Svegliare Giocattolo Giocattolo Pesante Pesante Prima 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 Tamburo Isola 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 Piede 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 In Piede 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 guidare piazza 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 prima prima crema crema tamburo tamburo isola isola campana campana piede piede melone melone partire partire guidare guidare piazza piazza pittinare Pazzinare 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 Vento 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 Raccogliere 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 Comporre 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 Arcobaleno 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 Arancia Arancia Bellissimo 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 Uccidere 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 Leggere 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 Rotolo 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 Pazzinare Pazzinare Vento Vento Raccogliere Raccogliere Comporre Comporre Arcobaleno Arcobaleno Arancia Arancia Bellissimo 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 Uccidere Uccidere Leggere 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 Rotolo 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 Prendere Truro L Scarlet Fantastic が Prendo Forchetta Coltello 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 Bruciare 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 Insalata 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 Tavola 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 Dritto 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 Pezzo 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 Domani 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 Ragazza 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 Prendere Prendere Forchetta Forchetta Coltello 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 Bruciare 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 Insalata Insalata Colltra Tr проц Desina Non Libre Att�� Comin Freeze Visita Cele Spari ahí 농 To domani ragazza ragazza fatto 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 elenco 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 maniglia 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 come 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 pomeriggio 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 guerra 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 fragola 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 corso scorso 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 vendere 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 marrone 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 fatto fatto elenco elenco maniglia maniglia come come pomeriggio pomeriggio guerra guerra fragola fragola scorso scorso vendere vendere marrone marrone assetato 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 paio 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 attraversare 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 arrivo Perchè? Perchè? Solo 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 Posto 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 Francobollo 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 Scalata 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 Righello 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 Assetato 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 Paio Paio Attraversare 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 Arrivo Arrivo Perchè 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 Solo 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 Posto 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 Francobollo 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 Scalata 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 Righello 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 freddo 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 scusa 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 buio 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 gatto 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 sala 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 collina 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 con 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 ch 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 risposta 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 davanti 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 fred ad freddo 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 trent ii vic ii ii sci gatto gatto sala sala collina collina con con ciao ciao risposta risposta davanti davanti piano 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 vuoto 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 sposare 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 Primavera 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 Grande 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 Visita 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 Zucchero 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 Menzogna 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 Piano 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 Vuoto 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 A A Sposare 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 Primavera Primavera Grande Grande Visita Visita Zucchero Zucchero Condurre Condurre Menzogna Menzogna Stasera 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 Gonna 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 Notizia Notizia Fiore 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 Punto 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 Volere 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 Camicia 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 lontano fissare donna donna stasera gonna gonna notizia notizia fiore fiore punto punto volere volere camicia camicia lontano lontano fissare fissare donna donna autunno autunno perno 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 servizio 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 pilota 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 vecchio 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 terra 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 nord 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 lezione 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 si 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 mod modo modo autunno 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 perno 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 servizio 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 pilota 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 vecchio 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 terra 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 nord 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 lezione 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 si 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 modo modo compagna di classe compagna di classe compagna di classe compagna di classe treno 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 oro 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 milione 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 modello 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 Punto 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 Poco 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 Amore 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 Lungo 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 Nero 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 Treno Oro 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 Nero Punto Poco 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 Nero Nero Nazione Nero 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 Dovere Nero Dovere Nero Nero Cielo, motore, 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 tubo flessibile. Tubo flessibile, tubo flessibile, tubo flessibile. Indirizzo, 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 indirizzo. Ripetere, ripetere, ripetere. Chiesa, chiesa, chiesa. Dormire? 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 Mai. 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 Nazione. Nazione. Dovere. Dovere. Cielo. Cielo. Motore. Motore. Tubo flessibile. Tubo flessibile. Indirizzo. Indirizzo. Ripetere. Ripetere. Chiesa. Chiesa. Dormire? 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 Mai. Mai. A partire dal. A partire dal. A partire dal Seguire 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 La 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 Ragazzo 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 Bicchiere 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 Giorno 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 Metro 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 Giorno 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 ritorno posta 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 a partire dal a partire dal seguire seguire la la ragazzo ragazzo bicchiere bicchiere giorno giorno metro metro giusto giusto ritorno ritorno posta posta rumore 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 odiare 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 appartamento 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 Sud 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 Azienda agricola Azienda agricola Azienda agricola Azienda agricola Gruppo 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 Abiti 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 Squillare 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 Spesso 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 Hamburger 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 Rumore Odiare Rumore Odiare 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 Azienda Aziem Odiare Ate Azienda agricola Odiare Ate Semi spesso hamburger io io rosa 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 potrebbe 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 fiume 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 delfino burro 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 pesce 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 pianta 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 Po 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 Io Io Rosa Rosa Potrebbe Potrebbe Fiume Fiume Delfino Delfino Burro Burro Pesce Pesce Tu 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 Pianta Pianta Può Può Pera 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 Rosso Rosso Giovane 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 Nota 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 Dire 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 Addio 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 Linea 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 studia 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 nonna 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 sorriso sorridere sorriso sorridere sorriso sorridere sorriso sorridere pera pera rosso giovane nota dire addio linea linea studia studia nonna nonna sorriso sorridere sorriso sorridere scrivi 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 nmukta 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 calcio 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 suono suono domanda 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 perdere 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 aala A ala. Due volte. Due volte. Due volte. Due volte. Scrivi. Scrivi. Zio. Zio. Mucca. Mucca. In giro. In giro. Calcio. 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 Suono. Suono. Domanda. Domanda. Perdere. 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 A ala. A ala. Due volte. Due volte. Figlia. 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 problema interruttore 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 imparare al di sopra di al di sopra di al di sopra di molti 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 mano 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 destra destra mercato mercato pazzo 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 Molti Mano Mano Destra Destra Mercato Mercato Pazzo Pazzo Sentire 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 Stretto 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 Bianca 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 Città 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 Cucinare Cucinare Città Città Una per cancellare Stretto. Bianca. Bianca. Città. Città. Camera. Camera. Cittadina. Cittadina. Ascolta. Ascolta. Cucinare. Cucinare. Gomma per cancellare. Gomma per cancellare. Presto. Presto. Regina. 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 Libro. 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 Passaggio. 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 Signore. Signore. Sigore. Signore. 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 Violino. Violino Tulipano Data Patata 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 Tavolo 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 Sapone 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 Regina Regina Libro Libro Passaggio Passaggio Signore Signore Violino Violino Tulipano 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 Data Data Patata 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 Tavolo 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 Sapone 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 Chiave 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 Pagina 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 Mettere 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 Spingere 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 Aroporto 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 Fa. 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 Autobus. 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 In. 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 Mossa. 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 Chiave. Chiave. Pagina. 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 Fino. Fino. Mettere. Mettere. Spingere. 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 Aeroporto. Aeroporto. Fa. Fa. A. In. Mossa. Mossa Grasso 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 Piscina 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 Tempio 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 Ombrello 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 Barca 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 Bambola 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 Memorizzare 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 Qualunque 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 Grasso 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 Piscina Piscina Tempio Ombrello Barca Perdono Perdono Bambola Bambola Memorizzare Memorizzare Qualunque Qualunque Trasportare Trasportare Pollo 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 Dio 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 angolo fra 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 film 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 pollo pollo dio insegnare insegnare uomo uomo quando quando sale sale dove dove angolo angolo fra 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 film film ponte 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 atto costruire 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 ginocchio perdere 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 importa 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 cuore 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 orologio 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 passo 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 specchio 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 ponte ponte atto atto costruire costruire ginocchio perdere perdere importa importa cuore cuore orologio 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 passo passo specchio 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 polizia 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 sopra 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 uso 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 s s s s s s Stazione Stazione Per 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 Aiuto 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 Casa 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 Cerbo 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 Dito Sopra Sopra Trascorrere Trascorrere Uso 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 Stazione Stazione Per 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 Aiuto Cervo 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 Catturare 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 Viso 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 vincere vincere luna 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 parco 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 quello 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 riposo riposo stesso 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 tiro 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 bacchette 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 catturare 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 viso viso vincere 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 luna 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 parco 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 luna luna parco bacchette povero povero corpo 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 pasto pasto mondo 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 mattina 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 male maise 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 tasca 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 sicuro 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 calzino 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 povero povero corpo corpo pasto mondo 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 mattina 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 male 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 mese mese tasse tasca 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 sicuro sicuro calzino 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 bastone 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 can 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 pan can can formaggio storia storia fare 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 spalla spalla sabbia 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 ricco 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 dente dente corto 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 formaggio storia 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 fare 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 spalla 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 sabbia sabbia ricco ricco spalla osc Free sax dente dente corto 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 Grazie a tutti